Grazie. Occhio dietro, dietro. Via dietro ai lati. Alessandra guarda. Alessandra guarda noi. Favula. Sì vieni. Occhio dietro. Alessandra guarda. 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 a destra in mezzo ok ecco ma questa 50 euro se la volete ogni fotografo Alessandra qui Alessandra Alessandra vai Ciani Alessandra qui Alessandra via Alessandra e te non le fai le foto Alessandra guarda qui Alessandra sinistra Alessandra Alessandra qua si è fatto? si è sposato stai